E il mare può anche essere un catino, se non ne scorgi più i limiti. Pare impossibile che ci siano sciagurati che han bisogno di vino o di droghe per annegare in paradisi artificiali, quando si vive così poco nella cosiddetta coscienza. Ecco, ti spiego come ora vedo. Continuamente rapiti, fuori di noi, da tutto il vago delle nostre impressioni, ebbrezze di sole in primavera, stupore di arcani silenzi, spettacoli di cielo, di mari, e le rondini, anche dentro di noi, di pensieri guizzanti, di sbalzi a volo da un ricordo all'altro, dal minimo richiamo fuggevole d'una sensazione. Pare che io ti stia ad ascoltare, e chissà come ti vedo. T'ascolto, ti rispondo, sono con te, ma dentro di me, anche altrove, nell'arbitrario delle mie sensazioni, che non potrei comunicarti senza apparirti veramente pazzo. Cammino, mi vedo le cose attorno, le posso toccare, tocco, e non me ne viene più né un pensiero né un sentimento, forse neppure una sensazione. Le guardo, e dentro di me i miei stessi pensieri, i miei stessi sentimenti, sono come ombre, lontane. Io stesso lontano da me, perduto come in un esilio angoscioso. E puoi dire allora che io sto vivendo una vita cosciente. E ancora sono sveglio. E quando dormo? Metà della vita si dorme. E poi è sempre così. Tutto incerto, sospeso, volubile, vacilla tutto. La volubilità della vita non rispetta neanche i muri fermi delle case nelle strade. E quando credi di esserti fatta una coscienza e hai stabilito che ogni cosa è così o così, ci vuol poco a farti riconoscere che questa tua coscienza era fondata su nulla, perché le cose, quelle che tu credi più certe, possono essere altre da quelle che credi. Basta farti sapere una cosa, il tuo animo cambia d'un tratto. Addio, coscienza! Diventa subito un'altra e hai un bel tenerti fermo a tutte le tue certezze di prima. Dove sono? Io credo che quando ci saremo liberati dalla vita, forse la più grande sorpresa che ci aspetterà sarà quella delle cose che non c'erano, che ci pareva vi fossero e non c'erano. Suoni, colori, e tutto ciò che vi sentimmo, e tutto ciò che vi pensammo, e ce ne affliggemmo tanto, o ne gioimmo tanto. Tutto era niente. E la morte, questo niente della vita, come c'era apparsa? Lo spegnersi di questo lume illusorio, caldo, sonoro e colorato, per migrare, forse, verso altre misteriose illusioni.